Con Biagio Izzo e Maurizio Casagrande diamo vita allo spot Taroc Allora, è facile, è facilissimo, c'è da pubblicizzare anche perché dovete leggere Scusami, scusami, spiega bene, Biagio ascolta Ma gli stai magari sui ignoranti C'è una bottiglia di sciroppo miracoloso che dovete pubblicizzare Stai capendo? La sul gobo c'è scritto attore 1 inizia Izzo Io sono l'attore 1 e lui è l'attore 2 E continua a Casagrande, due attore 2 Capito, tu chi sei? Ok, io sono l'attore 2 Tu sei Casagrande e tu sei Izzo Tu sei uno e lui è 2 Tu sei un attore e io sono due attore Ok, vi do lo sciroppo miracoloso Lo sciroppo miracoloso Lo sciroppo miracoloso Ha fatto le analisi e l'urima Eh ma non stai bene, devo dire la verità Sciroppo miracoloso Motore è partito Azione Azione Sono io Scusi, è lui, la luce è sceme tu No, perdono Scusi, mi sa dire l'ora? Le, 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 tre, tre, tre Ma che hanno la nutria i tracchi E sono babbucine Ah, non sa che è ieri sceme? Tu parla così, scusa Ma lì è già 16 Le, tre, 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 tre Siete sempre nel far west Alle vostre spalle c'è il Salun Dove sta il Salun? Il Salun è alle vostre spalle Non lo vedete il Salun? È il Salun Ah c'è il Salun E quindi che cambia? E niente, così Sempre devo vendere stacco, ma saloon o non saloon te la devi comprare. Allora, scusi, ma lei... Oh, ma siamo fuori a un saloon? Sì, poco fa siamo usciti al saloon. Senta, ma sono accorto, secondo me è il suo modo di parlare, ma lei ha il problema di barbucci? Lei è barbucciante, eh? Ma mi stai piantando in giro, scusi. No, è un po' cagaglio lei. Sì, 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 come mi chiamo a se ero scemo è piacere io sono il dottore scioglierelli asima prova mi faccio proprio questo sciroppo e sciroppo per la babbucci la babbucci sparirà subito si chiama no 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 io parlo benissimo si sente la mia edizione si chiama il prodotto qua sciroppo scioglilingue scioglierelli prendi sciroppo sciroppo scioglilingue scioglierelli prendilo anche tu sciroppo scioglilingue scioglierelli e parirai dalla tua babbuzia voglio voglio assaggiare questo sciroppo devi prima pagare poi dopo ah lo vuole assaggiare? non c'è scritto che devo pagare questa è una cosa dura io non caccio una liglia aspetta devo provare aspetta ma che schifo che fai? ma che perde? so morirei dopo due giorni allora già tienevo il bacio della signora qua ora morirei due fra due giorni mo tendo sciroppo scioglierelli che non mi86 proprio brown è proprio un su피 la giata sta campesca è una vergogna allora lo stavamo dicendo defame che ore sono? chied vendors che ore sono? chi ore sono? alle 3, 33, 31, 32, 33, 32, 33 M'è tornato un po' di balbuccia. Lo sciroppo sciogliere, le scioglie lingue, è miracoloso! Eh! Io ho cagaglia! Io ho cagaglia, si scaglia! Si scaglia! Io ho cagaglia, si scaglia! Io ho cagaglia, ma ti sei cercato! Ci vado solo un surdo e stiamo a posto! Allora... Siete in un'ambientazione musical! Eh, sì, tipico! Musical, musical! Eh, ci voleva qualcosa! E quindi... Ricordi che tu sei l'attore 1 e lui è l'attore 2! Ma sembra la stessa cosa! Sembra la stessa, però versione musical! Mamma mia! Mamma mia! Scusi San Lora! Scusi San Lora! Ma il movimento non l'ho capito! Mamma mia! Eh, mamma mia! È un musical! Siamo in musical! E se fermo col bacino! Ok! Oh mamma mia! Mamma mia! Oh mamma mia! Ma lei è babuzia! Ma lei è... Mamma mia! Ma chi sei un cagaglio? Oh mamma mia! Ma chi sei un cagaglio! Oh mamma mia! E ho capito! Ma lei è un cagaglio! Si, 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 si! Ma come ti chiami, buon uomo? Mamma mia! Eh mamma mia! Eh mamma mia! Mamma mia, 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 mamma mia Mamma mia, si chiama Shishish. E si babbetti pure tu? No, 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 no. Si, si, si? No. E fate Shishish. Si chiama Shishish. Non babbuzio, ma si chiama Shishish. Mamma mia. Mamma mia. Ma è su mamma mia? E ho musico. E ho capito. E mamma mia. A questo punto arriva la mamma e andiamo avanti. Ciroppo, sciogli lingua, scioglierelli, mamma mia. Lo voglio bebe, bebbe, bebbe, mamma mia. Me lo devo buttare adattaccio una santa. No, ne bebe veramente. Mamma mia, sto stavolendo veramente. Mamma mia. Tenga qua, si schifo, i giagliarelli. Scusi, che ore sono? Sono le trententini, trententrine tra Nintendo tutti e trentatritti. Mamma mia. Mamma mia. La la la. Mamma mia. Il siroppo Shishish. O cagaglia, si cagaglia. Shishishish. Maurizio Cato Grande. Il viaggio visto. Pucchiamo una camicia. Pucchiamo una camicia. Pucchiamo una camicia. Mamma mia. Pucchiamo una camicia.